San Gennaro! San Gennaro aiuto ma tu! Mi avete chiamato? San Gennaro por favore, aiuto mi sto bruciando vivo! L'unica speranza che hai di salvarti è di buttarti dalla finestra. Siamo qui in piano, mi faccio male. E allora io che ci sto a fare? Ah mi ho pigliato a volo prima che mi spiaccico. Ti faccio atterrare sano e salvo, come una libellula. Faccio un miracolo. Hai sicuro? Non ti fidi di me? No, io sì, ma è la gente che ti fida. E allora facciamo un brinco. Sì, sì, ma come mi butti di pancio a cofanetto? San Gitti, facciamo un brinco che tengono poche f***e.